Ciao a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovo video Oggi stiamo su un video Su un video Di Watch Dogs D'altro episodio ragazzi Per salire Da red Così da red Non mi ricordo la prima volta Che gioca questo gioco Non sapevo fare questo Dicevo come si fa Come si fa Ciao a tutti Grazie comunque mettete Sembra un mi piace Se vuoi sapere di quell'auto speciale Dovrai darmi qualcosa di più Come Jimmy Sissica e la pop star Nelle Jager Ci danno dentro Lo sapevo Ok adesso si ragiona Come fatto Ho Fi*** Ficchissimo Va bene Ti mando il ggs del auto ragazzi quello che abbiamo visto nello scorso episodio va a prendere il copione va a prendere il copione nello scorso episodio ragazzi non ho fatto niente nella senza vostra ok ok ora si ragiona ok ok veicolo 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 soccutente non fare tutto fortino ragazzi a tutti non riesco ecco l'accento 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 Ehi, che cosa è? Si eliminiamo tutti così? Ehi. Oggi, allora? L'abbia è che mi viene. Bisogna lui. Qui ci sono? È un po' di più. È un po' di più. È un po' di più. Ok, un'altra cosa è eliminata. Si, mi sto a scogliere. Pam, è eliminata, furtiva. Si decide, ok. Allora, prendiamo ora... Mamma mia. Si decide, va. Non so guidare, va bene, va bene, va bene. Si. No, no, non mi sapevo tutta la lingua. No, no, merda, l'ho perso. Sei autorizzato a guidare in questa auto. Beh, allora mi ha autorizzato la sua sola. Cazzo, brevi, hai sentito? Presta la parola. Non è un riso sospetto. No, no, no. No, no. No, no. Sono bloccato solo io. Non è un riso sospetto. C'è un po' di questo! Ehi, quella non era una battuta di film. Branch, stai ascoltando? Sono una macchina di un'initro. Licenza tutto la brava, se stai riuscendo al suo sospetto. Che cosa sa? Vogli dire che l'auto ha cittato un'initro? Sì! È confusione, no! La brava è l'initro, se stai riuscendo al suo sospetto. Ah, merda, verso! No! Iscriviti al nostro canale. Facciamo una troste, ragazzi. Un'idea logica. Wow. Ma se siamo tutti qui? Cazzo, se non è vero, è vero. Devi calibrare i tuoi sensori. No, ovviamente no. Ero! Cosa! Nooo, nooo! Sì Non è solucido che la prima previsione si doveva sfuggire Non è solucido Ma non è solucido che la prima previsione si sceglie Non è solucido che il senso è solo Non è solucido che la prima previsione si sceglie La prima previsione si sceglie Ecco ragazzi Sì, la dovete anche riparare però Ragazzi non era proprio così difficile però Allora Ehi, la Silicon Valley non la sui me neri? Alla, gari a lei, pensano sempre a tutto Forse non per tutto Andiamo, andiamo Non è veloce questo veicolo però è figo Non potevo fare come prima che l'avevo seminato San Francisco Ecco Non è vero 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 Non è vero